Il gigante egoista di Oscar Wilde Adattamento per bambini Ogni pomeriggio, a ritorno da scuola, i bambini andavano a giocare nel giardino del gigante. Era un giardino grandissimo e bellissimo, con erba verde morbida, fiori profumati e dodici alberi di pesco che davano fiori rosa in primavera e frutti succosi in estate. Ascoltando il cinguettio degli uccelli tra i rami, i bambini dicevano Come siamo felici qui! Ma un giorno, dopo essere stato via molto tempo, il gigante tornò e quando vide i bambini giocare nel suo giardino gridò Cosa fate qui? Il giardino è mio, soltanto mio e nessuno può stare qui e lì fuori di me. I bambini scapparono via spaventati e sul cancello del giardino il gigante mise questo cartello Chi oltrepasserà il muro sarà punito severamente. Era un gigante molto egoista I bambini erano tristi perché in strada non era proprio bello giocare e in quel paese l'unico giardino era quello del gigante egoista Ora però in quel giardino non c'erano più grida festose di bambini Ne cinguettii di uccelli Così quando arrivò la primavera nessun germoglio e nessun fiore sbocciò E quando venne l'estate nessun frutto maturò nel giardino del gigante Lì rimase sempre inverno Soffiava il gelido vento del nord La neve e il ghiaccio ricoprivano il prato La grandine spezzò perfino il tetto del castello del gigante Il gigante non capiva Perché la primavera non fosse arrivata e neppure l'estate Tutto era gelido e silenzioso E lui si sentiva sempre più triste e solo Un giorno che se ne stava a letto perché aveva molto freddo Sentì un uccellino melodioso cantare E subito si alzò per guardare dalla finestra E meraviglia Il giardino era di nuovo tutto fiorito Gli alberi pieni di foglie Tutto profumava Cos'era successo? I bambini erano tornati di nascosto E tutto il giardino per la felicità era tornato a fiorire Ma appena essi videro il gigante Scapparono via Il gigante allora li rincorse E li abbracciò uno per uno Pregandoli di restare Così il gigante fece abbattere il muro E da allora ogni giorno aspetta che i bambini tornino da scuola Per giocare con loro Ridere e scherzare È diventato il gigante più generoso e felice del mondo E lui e i bambini Sono diventati amici inseparabili E lui e i bambini E lui e i bambini Grazie.